E' un'altra che non può essere un'altra, che non sono un'altra, che non sono un'altra, a la terra che vogliamo, a la terra per questo che lo chiamo, non sapevo male, da come me con i propri dati, e che sarò che sarò di piccoli, e non rompere questi padrioli. A la terra che non solle, che non solle, che non solle, che non solle, che non solle. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti